L'odore della notte intonaca le stelle. Lei lo guarda e pensa, vabbè. Una lacrima sculetta sul parabrezza. L'occhio la segue, la pelle l'accoglie, il naso la fissa. La bocca, quella, ha smesso di chiedersi perché o il per come. La testa, lei, no, non vuoi sentire altre ragioni. Quelle che ci sono, bastano e avanzano. Un giro, solo uno, di fazzoletto. Tutto tornerà, forse, nella normalità. Normalità relativa, senza dubbio. Il cuore che lui ha scodinzola, nel refolo di quella sinuosa Roma che lei, come da copione, indossa. Semplicemente divina, è un po' bastarda. Per un attimo considera l'idea di inalarlo, a piene narici, ma sa benissimo dove andrà a parare, nel caso. Quindi, anche se ammala il cuore, evita. Lei, intanto, con quello sguardo pericoloso, nuota in qualche altro angolo di cielo, basta poco, basta un niente, e il restante corpo e corpo la seguirà, rapido, a ruota. In quell'anfratto, però, lui ci si ficca, con tutte le speranze e aspettative, che, nonostante, ancora non si sono dileguate e neanche estinte, dall'essere che porta in sé ve tuttora una traccia, minimale quanto si vuole, però presente, viva, attiva. Dunque lui agisce. Per stare con le mani in mano sarebbe davvero un delitto. Che non serve affatto, non basta, una tastiera per credere di sentirsi tuttavia viventi. E se viene da lei inquadrato, con quel suo radar insonorizzato dall'effettiva vitalità, come una generica, ordinaria, semplice comparso. Se quindi tale è, lui se la accaparra, questo status. Lo adotta se non può acquistarlo a titolo definitivo, anche perché a dirla tutta ha le tasche abbastanza bucate, arrivati a questo punto. Lui, adesso, perciò, è un non provato e piano piano si culla questo frangente di momentanea non esistenza. Lei, leggermente sbadigliante, si scruta a destra e mancina dicendo no. Poi sorride ed un colpo di fucile dritto al cuore sì. Lui in ginocchio cade, cade e come? In realtà è ancora in piedi già. Per far finta di nulla, dietro un altro, storico, sorriso, dicendo no, lei, e lui è morto, proprio come l'ultima volta. Sul parabrezza ora c'è una macchia, o forse è solo uno sputo della notte che si è fatto ombra, ottenebrando in allegria ogni cosa, qualsiasi dove, qualunque respiro. Pure quei due, insomma, proprio quando mentre lui pensava all'intonaco del tinello che sarà già asciutto ormai.